Dove sei Stato? Quando? Perfetto, allora Dove sei Paolo? Siamo nel monte Schifond giusto in tempo I miei bei FIFINI Paolo Stava il te scoprì che dopo che abbiamo finito a gioca Si è messa a guardare gli addon delle nostre torce gialle Ho visto, ho visto Vedo qualcuno, vedo qualcuno Che cos'è? È la cacciatrice, la cacciatrice Sta allo Shack E porca puttana raga C'è arrivata una saletta Mi è arrivata Madonna Incazzata nera Stava lanciando Stava venendo Vai vai 150 Guardala Vuole 150 allega lì accanto Stava rompendo il pallerino Grande Paolo Usa la torcia per salvare Paolo Eh si, infatti sto qua dietro Prima che ti fai una curva Che butti un pallet Ti vede da una finestra dello Shack Va già caricata Poi poi nel muro si è messa Vabbè Io sto preferendo fare un gem Piuttosto che cercare il ruine Fai bene Io metto a cercare un po' il ruine Allora va Pallerina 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 Lo possiamo fare Uno perché siamo napoletani Ho trovato il ruine Due perché è uscito Esplosa Non c'è più Ma è uscito Da dove gli è uscita quella roba A proposito E gliel'avrà insegnata Qualche gamer stronzo Ma forse gli piacerà perché è spagnolo Sì io credo che in Spagna una tarantella sia arrivata abbondantemente Sta alla collina Sta inseguendo Brown come se non ci fosse un Brown Ma Brown c'è il cazzo grosso e se ne fuzza delle piaccette di merda Ah ecco mi vedo Oh lancia incaronitissima C'è andato giù il pallet qua Lancia alla grande porca troia Fa pure i reverse Ma questo è un testo per l'interno Ma fottuto Mi ha fatto un beccato Raga Allora Ho presente che cammini all'indietro Che non farà fare la luce mentre ti Ok Vabbè che non è nemmeno il termine giusto Ma non lo so come si chiama Fai i backflip Ok io sono nel basement Faccio un controllino in cazzo Guarda che ti regalo Via Madonna ti volevo lasciare la torcia Ma sta stronza guardala Non perdiamo Brown Bella Pirto Bella Pirto No ma mi lascerà Vabbè Merda Mi sono pronti avanti a che fa Prima ho avuto un momento di incircazione Che sono i migliori imitato di incircazione E' un momento di incircazione Eh sta giocata per campo Vieni che mo' becca pure Paolo tra poco Poi ho becca pure Paolo Ma poi non stai giocando Vediamo se non ci usciamo a trasformare Questa partita Si è recuperato Brown Si è recuperato Non è al 90 Beh io vi metto sul gel Perché altrimenti Ok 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 Vai vai allontana Ti va Merda? No No Come dai? Tu lo vuoi? E' fia qui Aspetta Paolo finisco questo gel Puoi trovare Jeff Meister Vai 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 Adesso faccio una cosa Vediamo se riesco a lupparmela Qua Che genere era questo? Centroappa? Centroappa si Corri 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 Ma è più tonica? Si Ahia Ahia Ok Ma stai messiato? Porca troia Tu me la torcia Porca troia La lascia L'uomo Lo vedi come ci vede bene Jack? Si si Vuoi di più? Non mi dire No ma Massaggio con un Giura Massaggio Viene questo Aspetta Aspetta Puttana 50% Eh Eh Sei muerto? No no Entri d'uncino Ok Viene Jack vai Buon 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 Fa un po' di loop Per ti Emilio Vai loop loop Io sto al 70% Non portarla Qua Qua Attendo, eh, che bel gi... Eccola! Buona, eh! Esatto, eh! Vieni a andare all'altro geno, c'è un buon rotaim, c'è un buon rotaim Eh, ragazzi! 80% Puttami l'antina! Ok, Paolo, finisci il gen... Ah, dai! Puoi sentire... No! Si muove veloce, eh! Vai che se l'è presa in te, ecco! Vieni, Paolo! Sto volando... Magari abbia diversi frutti lucci da Jack Con un grande nonciallanzo di lupo Eh, questo è uno stronzo, Jack Merda! Vedi che un po' ti lascia e torna qua, vuoi vedere? Attento! Ma chi è? Andate all'uscita, ragazzi, andatevene! Andatevene, non vi preoccupate, sennò che la sto tenendo a fare, ok Ok, ha visto me, ha visto me Non so se Brown ha venuto Ne l'ha accettata normale Vuoi la tua torcia? No, no, c'è quella di Brown Ma tenete la mia, ce n'ho altre, Viola Ti ringrazio Te le riporto io Stendemi Ce l'ho fatta, ce l'ho fatta Giusto, giusto, per provare un capuzzello Mi pare si illumina sul sul È il contrario del gatto Cioè il corrispettivo del gatto per il survival Cioè il corrispettivo del gatto per il survival